Luca Chiarello, il Valdagno all'intervallo poteva patire un minimo di contraccolpo, invece la reazione alla ripresa è stata semplicemente esemplare. Ma diciamo che i ragazzi sono stati molto bravi ad aspettare il momento giusto, è arrivato subito il gol, quindi ci siamo un po' galvanizzati, loro sono secondo me caduti un po' di testa e lì abbiamo trovato subito il 2-2 e poi è successo quello che è successo. Ma noi siamo una squadra giovane che comunque sta già cominciando a giocare molto meglio di qualche mese fa e io sono convinto che possiamo solo migliorarci. 2 vittorie di capitale importanza, uno di Tolata con Grosseto e con Bassano, adesso viene la voglia, ci si ingolosisce normalmente e si prova a fare il tris col Giovinazzo dove non sarà affatto semplice. No, col Giovinazzo è una partita molto difficile da prendere con le pinze e noi guardiamo partita per partita. E sicuramente queste vittorie qua ci danno morale, ci fanno allenare bene, ci fanno avere voglia di andare in pista, però dobbiamo stare, e ci penserò io e Massimo Caneva, a tenere diciamo, i ragazzi molto tranquilli perché bisogna stare con i piedi per terra perché qui ogni partita è una finale e ogni partita ha delle grosse difficoltà. Ultima cosa, l'hai detto tu prima, dei giovani, ma quanto potenziale ha questa squadra, con i Crocco, con di qui Giovanni, con Vega, con Giuliano Giuliani, ripeto, potenzialmente è una formazione di prospetti che intriga tantissimo. Sì, è quello che vuole, che mi ha chiesto la società, di far crescere questi ragazzi e io sono convinto che se riusciamo magari a lavorare assieme qualche anno si potranno vedere dei risultati. Per adesso noi ci accontentiamo per quello che stiamo facendo, però ripeto, dobbiamo stare con i piedi per terra perché ogni partita ha delle insidie e ogni partita è una finale con squadre che possono mettere in difficoltà chiunque.